Senza tempo è ciò che di bello esiste su questa terra. Senza tempo, ad esempio, è il giorno in cui sono entrato al liceo scientifico di Luino, qualche lustro fa, e ho visto fra le prime Adriana Loaldi. Ho un certo istinto a riconoscere le anime che mi assomigliano. Con Adriana Loaldi è stato un rapporto che è durato tanti, tanti anni, anche se molto frammentario, dopo che abbiamo condiviso l'insegnamento insieme. Però ad Adriana somigliano sia Antonia Pozzi che Caproni, per questo che li ho scelti, anche perché erano poeti di cui abbiamo parlato qualche volta e sono voci poetiche che assomigliano a quella che era la sua voce. Una voce sempre molto delicata, molto pacata, mai gravata da, mai appesantita dal gravame dell'ideologia o del risentimento, una voce sempre molto leggera, come quella che spero sia la voce delle campane adesso. Prima di tutto io vi voglio dire dei versi di Daria Menicanti, che era un'altra grandissima mia amica con cui sono tuttora in comunione, ovviamente, anche se non è più sulla terra. Daria Menicanti ha scritto a proposito del vivere, non vivere, morire, non questa poesia. Non dire mai che è morto, non dire era, faceva. Le tristi parole non servono che a farlo sprofondare ancora di più nella terra. Muoiono veramente quelli solo che vai dimenticando. A poco tace la voce che ti innamorò. Sul viso scende un logorio sfinito di ceneri e penombre. Quella è morte davvero e senza alcuna speranza. Fatta questa doverosa premessa e quella che riguardava l'out of time, il fuori del tempo, passo alla lettura, alla recitazione di alcune poesie di Antonia Pozzi. Antonia Pozzi, 1912-1938, trascorre un arco di tempo abbastanza breve su questa terra, 26 anni, per sua volontà la lascia e lascia anche un canzoniere diversi, mai nulla pubblicati in vita, anche grazie alla disattenzione delle persone che pure conoscendola sapevano benissimo che si trattava di un grande poeta, ma erano innanzitutto in gran parte uomini abbastanza egoisti e persone che non volevano aiutarla, perché questo va detto. Alla sua morte viene pubblicata con una prefazioncina di Montale che la liquida con la solita frase «anima troppo fragile per reggere al peso della vita» e parla del suo canzoniere come di un esile diario in versi. È molto di più e lo si è rivelato col tempo. Ed è proprio dalla poesia Tempo che decido di cominciare la lettura delle poesie. Alcune ve le dico a memoria perché mi fa molto più piacere dirle a memoria e altre ve le leggo. Tempo, questo termine così tirannico che deriva dal verbo greco temno, ossia allude a un taglio, è anche qualcosa da cui si può fuggire, come dicevamo all'inizio. Molte delle poesie di Antonia Pozzi, che sono poesie liriche in assoluto, vale a dire estremamente musicali, non per questo esili, molto melodiche, non per questo canzonettistiche, ruotano tutte intorno alla dimensione della perdita di qualcosa di sognato, di amato e di brevemente posseduto, che probabilmente è l'amore, che sapete, lei ha vissuto una storia d'amore molto triste. Però è anche una poesia che risente giustamente dell'influenza di molti grandi autori da lei amati, fra i primi Rilke, Corazzini, Kehlschlägerin,
che nessuno ha sufficientemente studiato questo legame fra Corazzini e l'Antonia, sempre in una misura molto molto lieve, aerea. Ecco, è molto aerea, la poesia di Antonia Pozzi è aerea, ossia non c'è mai, come dicevo prima per la voce dell'Adriana, non c'è mai un appesantimento e la troviamo estremamente lieve. La levitas, come sapete, è un dono degli dèi, ce l'hanno così in poche persone, infatti. Ecco, Antonia Pozzi aveva questo dono, il dono della levitas nella poesia. Adesso è passato sufficiente tempo perché io lega la poesia a tempo. Eccola, l'ho trovata finalmente. Mentre tu dormi, le stagioni passano sulla montagna. La neve in alto struggendosi dà vita al vento. Dietro la casa il prato parla. La luce beve orme di pioggia sui sentieri. Mentre tu dormi, anni di sole passano fra le cime dei larici e le nubi. Io posso cogliere i mughetti mentre tu dormi, perché so dove crescono, e la mia vera casa, con le sue porte e le sue pietre, sia lontana, né io più la ritrovi, ma vada errando pei boschi eternamente mentre tu dormi. Ed i mughetti crescono senza tregua. La poesia che mi fece innamorare di Antonia Pozzi si intitola Pudore, e anche questa è una poesia che alla persona che stiamo ricordando piaceva molto. Il pudore è una qualità non molto apprezzata al giorno d'oggi. E in questo testo la si rappresenta in un modo così nitido e così semplice che non ne conosco di migliori. Pudore. Se qualcuna delle mie parole ti piace e tu me lo dici, sia pure solo con gli occhi, io mi spalanco in un riso beato, ma tremo come una mamma piccola, giovane, che perfino arrossisce se un passante le dice che il suo bambino è bello. Un altro testo, questa volta paesaggistico, lirico, paesaggistico, che mi è molto caro, di Antonia Pozzi, che ha a che fare con il discorso leopardiano del contrasto, del conflitto fra vero e immaginato, si titola Amore di lontananza. Ricordo che quando ero nella casa della mia mamma in mezzo alla pianura, avevo una finestra che guardava sui prati. In fondo l'argine boscoso nascondeva il Ticino e ancor più in fondo c'era una striscia scura di colline. Io allora non avevo visto il mare che una sol volta, ma ne conservavo un'aspra nostalgia da innamorata. Verso sera guardavo l'orizzonte, socchiudevo un po' gli occhi, accarezzavo i contorni e i colori fra le ciglia e la striscia dei colli si spianava, tremula, azzurra. A me pareva il mare e mi piaceva più del mare vero. E questo mare mi sembra quello di Manarola, in quella nostra famosa spedizione in cui andammo alla ricerca di un figlio fuggito, era il mare così dolcemente pianeggiante come se i colli si fossero spianati. L'altro testo che leggo, che recito, è Sogno sul colle. In Sogno sul colle Antonia si trova ad Assisi, sta salendo da, vi ricordate, per arrivare all'Eremo, no? E quindi c'è il viale che sale. Sotto gli ulivi vorrei in un mattino fresco salire e salutare di là dalle lievi chiome d'argento il pallore del sole ed il volo delle nuvole lente verso il mare.
Vorrei cogliere un mazzo di pervinche fiorite nei cavi tronchi e camminare per il viale oscuro dei lecci con il mio dono azzurro presso il cuore, a rasentare così le antiche mura ricoperte dall'edera vorrei e bussare alla porta del convento. Vorrei essere un frate silenzioso che va con i suoi sandali di corda sotto gli archi di un chiostro e attinge acqua all'antica vera del pozzo e disseta le lavande e le rose. Vorrei dinanzi alla mia cella avere 4 metri di terra ed ogni sera, al lume delle prime stelle, scavarmi lentamente una fossa, pensando al tramonto dolcissimo in cui verranno salmodiando i fratelli e in mezzo ai cespi delle lavande mi coricheranno, posandomi sul cuore come fiori morti, queste mie stanche mani chiuse in croce. Anche in questa poesia, che è molto ascetica, c'è qualcosa che è caro alla persona di cui stiamo parlando, a cui stiamo parlando, che è la salita spirituale, il convento, il chiostro e tutti i luoghi del silenzio sacro. Alla spiritualità, insomma, altro vocabolo poco gradito oggi, ecco, alle masse. Allora dobbiamo anche recitarne una, vero, in cui c'è la solitudine, altra condizione che riconosco immediatamente nelle persone che incontro e riesco a condividere profondamente un'amicizia solo quando c'è una profonda solitudine nell'altra persona. E di poesie che hanno a che fare con la solitudine, beh, in Antonia Pozzi c'è solo l'imbarazzo della scelta. La solitudine è sentita come una condizione esistenziale che però lei non gradirebbe più di tanto. D'altra parte le è impedito di, oppure non è stata in grado di spezzarlo, questo cerchio. Avevo in mente la poesia incantesimi in cui c'è alla fine una sorta di proclamazione finalmente di accettazione di questa solitudine. Incantesimi, qua non la trovo, sarà su quell'altro. Allora, questa antologia raccoglie molte poesie di tutti i poeti che amo di più, fra cui ovviamente Antonia Pozzi. Eccola qua. Alti orli ghiacciati si disfecero al mondo. Solcava lenta e lieve la barca, laghi d'oro, andando così noi nel sole abbracciati. Gracili reti bionde imprigionavano l'ora. E nacquero brividi, crebbero voci tristi, fischiò a sponda il dilacerarsi delle canne. Belve chiare guardarono dal folto, a lungo, il tramonto nell'acqua. Andando così verso l'ombra, io, libera e sola per sempre. Sembra quasi che abbia raggiunto una sorta di conquista. Morte di una stagione. È un altro dei testi che trovai sulla vecchia antologia intitolata Un secolo di poesia di Bai Pellegrinetti, dove per la prima volta incontrai Antonia. Morte di una stagione. Piovve tutta la notte sulle memorie dell'estate. A buio uscimmo entro un tuonare lugubre di pietre. Fermi sull'argine reggemmo lanterne a esplorare il pericolo dei ponti. All'alba pallidi vedemmo le rondini spiare cenni arcani di partenza e le specchiavano sulla terra le fontane dai volti disfatti. Ecco ciò che c'è di straordinario nella poesia di Antonia Pozzi è anche questa sua, e infatti era una fotografa bravissima, capacità di rendere un quadro estremamente nitido di quello che dice. E concludo con Prati, una poesia filosofica.
della filosofia più utile naturalmente, non quella che si compiace di astrazioni cerebrali, ma di quella che ha a che fare con la vita. Forse non è nemmeno vero quel che a volte ti senti urlare in cuore, che questa vita è dentro il tuo essere un nulla e che ciò che chiamavi la luce è un abbaglio, l'abbaglio estremo dei tuoi occhi malati. Forse la vita è davvero quale la scopri nei giorni giovani, un soffio eterno che cerca di cielo in cielo chissà che altezza, ma noi siamo come l'erba dei prati, che sente sopra sé passare il vento e tutta canta nel vento e sempre vive nel vento, eppure non sa crescere così da fermare quel volo supremo, né balzare su dalla terra per annegarsi in lui.